Una bandiera di tulipani e giacinti ha celebrato il Friuli. L'omaggio che ha celebrato l'amicizia con l'Olanda è apparso in un campo da 40.000 bulbi in vista della Festa delle Patrie. Un tripudio di colori e profumi ha aperto a Roveredo di Varmo la seconda edizione del Giardino dei Tulipani nel Medio Friuli, trasformando un campo in un simbolo di identità e amicizia. Protagonista dell'iniziativa è stata la bandiera del Friuli, realizzata con tulipani e giacinti per rendere omaggio all'imminente Festa del Friuli. Il vessillo è apparso al centro di un'area che ospita circa 40.000 bulbi, coltivati con cura e passione da Dennis Comisso e Roberta Presti. L'evento ha visto la partecipazione tra gli altri del presidente del Consiglio regionale Mauro Bordin, del presidente dell'Arlef Eros Cisilino e del sindaco di Varmo Fausto Prampero, che hanno preso parte al momento simbolico dell'innalzamento della bandiera. E oggi è un anticipo della festa del Friuli, ma è anche una celebrazione di un'amicizia tra il Friuli e l'Olanda, tra gli olandesi e i friulani, e diciamolo con i fiori che se si semina e si coltiva l'amicizia poi dà grande soddisfazione